Lo stato dell'arte è quella di una riapertura del pronto soccorso, così come chiesto dall'assessore, per lunedì prossimo si sono organizzati sia la direzione generale che i medici per la riapertura. Rimane sicuramente una questione aperta, che è quella delle malattie infettive e di un reparto che deve essere funzionante, e quindi non all'interno della medicina ma oltre la medicina. Si è fatto un punto per quanto riguarda le piante organiche. In questo momento le piante organiche, parliamo di 11 medici, 7 veramente medici strutturati e 5 co-co-co per quanto riguarda i medici che devono gestire sia la medicina e a questo punto anche le malattie infettive. Quindi qui si pone una questione e io ne parlerò con l'assessore. Per quanto riguarda il pronto soccorso, ovviamente deve restare necessariamente il pronto soccorso Covid, che sarà gestito come punto di osservazione, e quindi perché questo è un ospedale Covid, e dall'altro lato l'apertura del pronto soccorso no Covid, che vedrà i percorsi che sono quelli appunto dell'osservazione. E la cosa che mi è molto piaciuta, e la voglio ricordare a me stessa, questi sono tutti ambienti ristrutturati, e ambienti ristrutturati grazie al finanziamento che questo presidio ospedaliero ha avuto per essere stato individuato come presidio ospedaliero Covid, altrimenti non solo Ribera ma anche l'Interland avrebbe ancora una volta avuto un ospedale che prima del Covid difficilmente poteva avere gli standard di qualità, e questo credo che a futura memoria tutti conoscono com'era prima all'ospedale di Ribera e com'è oggi. E uno degli obiettivi era proprio questo, fare in modo, e questo lo dicevamo alla direzione generale già dal mese di marzo del 2022, 31 marzo 2022 lo ricordo, è cessato lo stato di emergenza in tutta Italia. Volevamo allungare altri 3 mesi, ma comunque a giugno questo presidio doveva ritornare ed essere rifunzionalizzato. Siamo in ritardo di 9 mesi.